Veniti tutti, veniti tutti, volati veniti, veniti tutti, volati veniti. E penso già lo so che l'anno prossimo giochiamo il sabato, ale ale oh, ale ale oh. E penso già lo so che l'anno prossimo giochiamo il sabato, ale ale oh. Forza dietro adesso, forza dietro. Questo è torsio, è quello della comunicazione. Questo? Cambiato. Vai Batman, via! Cambiato. Guarda, non c'è nessuno, è vuoto. Merde! Troppo no, dov'è Pasquist? Non lo so. E' un attimo. Un attimo, cazzo. Un attimo, cazzo.